Ossa prana matacala, si merienda fai, tu mari ti dia guà, capinca mia là. Ossa prana matacala, si merienda fai, ce vai tra l'udonza e ti pazza su un gocai. Lui si insale, si insale, ho i peperocini, mandamoli, insiniamoci, corretto i cappellini, vivi in un campione, e vieni a cercare di sanarmi, ti metti di essere mangiati oggi i miei figli. Andiamo a finire oggi, che si andrà sotto i stati, le rene e i patatine non devono essere rari, no vedi noi, no, non vogliamo diventare, la cittazione è grave, si serve di mettiare. Noi stiamo chiamando, sono tante di terraneo, c'è gente fortunata, perché osserviamo una delle equilibrate. La siena di cari avie, abbiamo imparato, che dopo non mangiare, in modo da stai variando. Ma se stessi fruttano, non c'è nulla pane, non devono mancare, a bere che sono mezzane. Qui si usa le tini, dalle ore per i peperocini, mandamoli, insinambici, corrette e capperini, i miei figli mutanti, che vederanno le stelle di sanati, di medie e di mangiati oggi i miei figli. I doschi, che si andrà sotto i stati, le rene e i patatine non devono esser dati, obesi noi, no, non vogliamo diventare, la cittazione è grave, si deve rivedere, Diciamo noi grazie agli figli e conservanti, che dei ricicli di oggi ce ne sono proprio tanti. Così di usare, di riscaldare, oltre un giro, mangiare un risinamici, corrette e capperini, viviamo tanto, mi ero preppi, sempre gli stanati, di me, di e c'è mangiare un giro, figlieri. Dima di questa vita è un gioco, io mi caldo già...